È come qualcuno che mi fa ombra in piedi fra il giorno e me. Per svegliarmi devo respingerla senza riguardo. La malinconia ama la morte d'amore profondo. Sono anni che lotto con queste profondità, che mi sforzo di limitare la loro influenza senza riuscirvi sempre. Solo la leggerezza della vita può cacciare l'insondabile malinconia. La leggerezza mi è sempre arrivata dalla parte dell'amore, non dal sentimento, dall'amore. Ho impiegato tanto per vedere come separasse l'amore dal sentimento. Quasi nulla, un abisso. Il sentimento sta dalla parte della malinconia. Ci casca a colpo sicuro, presto o tardi. Il sentimento e la malinconia nascono da una preferenza di sé per sé, da un compiacimento esaltato o affossato, di sé per sé. Il sentimento, come la malinconia, è insondabile, pieno di spigoli e gorghi. La malinconia è la varietà triste del sentimentale. Il sentimento, come la malinconia, aderisce, lega, fonde. L'amore taglia, trancia, separa. Il sentimento mi invischia in me stesso. L'amore mi distacca, mi sradica da me. I momenti più luminosi della mia vita sono quelli in cui mi accontento di vedere il mondo apparire. Questi momenti sono fatti di solitudine e silenzio. Sono sdraiato su un letto, seduto a una scrivania o cammino per strada. Non penso più a ieri e domani non esiste. Non ho più legami con nessuno e nessuno mi è estraneo. Questa esperienza è semplice. Non c'è da volerla. Basta accoglierla quando arriva. Un giorno ti sdrai, ti siedi o cammini e tutto ti viene incontro senza fatica. Non c'è più da scegliere. Tutto quello che viene porta il segno dell'amore. Forse la solitudine e il silenzio non sono nemmeno indispensabili per degli istanti così puri. L'amore da solo basterebbe. L'amore da solo basterebbe.